Ci sono moltissime regioni amministrate dal PD che hanno inserito all'interno del proprio statuto la questione di fiducia. Noi ovviamente l'avevamo inserito nel nostro programma elettorale e ieri ovviamente abbiamo approvato questo importante provvedimento in prima lettura e fra 2 mesi inizieremo la seconda lettura. Dopo un lungo e acceso confronto, le minoranze in Consiglio regionale hanno ritirato i loro emendamenti alla proposta di introdurre la fiducia nello Statuto del Veneto e hanno deciso di non partecipare al voto, che si è chiuso quindi con 26 favorevoli e 3 astenuti. Per rendere definitivo il provvedimento occorrerà però approvarlo nuovamente in seconda lettura, dove l'opposizione promette di dar battaglia. In questa maniera si possono cambiare, non solo si può intervenire sul bilancio, sulle leggi in corso senza rispettare gli iter, ma solo per vincolare la propria maggioranza rispetto ai propri obiettivi di parte, si imbavaglia il Consiglio regionale. È inutile perché Zaia attualmente ha già il potere di sciogliere il Consiglio regionale dando le sue dimissioni, quindi non gli serve neanche politicamente, perché io dico, se è riuscito a introdurre l'aumento dell'IRPEF quando c'era da aumentare per i soldi della Pedemontana senza la fiducia, cosa gli serve? Le monarchie assolute non sono mai piaciute nella regione Veneto, i dogi che hanno tentato di trasformare la Repubblica serenissima in monarchia sono finiti molto male. Io credo che sia un atto di arroganza e superbia di un Presidente del Consiglio regionale che sono 190 giorni che non vediamo. Chi oggi parla di monarchia assoluta, ribattono dalla maggioranza, quando sedeva in Parlamento ha votato molte volte la fiducia al governo. Si tratta di uno strumento tutt'altro che inutile, come fatti anche recenti hanno dimostrato. Un provvedimento che noi riteniamo fondamentale per poter governare bene questa regione, ma soprattutto per evitare il continuo ostruzionismo da parte delle opposizioni che, ricordo, l'anno scorso col progetto di legge sulla sanità ci hanno tenuti incollati in aula per oltre 6 mesi con ovviamente un ingente spreco di risorse e di denaro pubblico.